Musica Tira gli arti da popolo eh Guardate Diga la vita alla prossima Non stai Enti Ok Obro Pogga Focke Modita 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 Grazie a tutti. Sì, è vero. Vaglio. Vaglio. Quanto vuole, non? Mi piacevole. Oh, come? Sono venuta così. Vaglio? Vaglio! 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 No, non ci sono. No, non ci sono. No, non ci sono. Tu sei segretario, però. Programme. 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 C'è un po' di acqua di acqua. Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie.